La poesia è felicità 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 Le mani che si levarono dietro i cancelli erano altrettante bocche voraci che chiedevano di parlare e di nutrirsi allo stesso tempo Nessuno ha mai scoperto la vastità di questo discorso che è stato fatto tra noi e le entità angeliche La poesia è felicità La poesia è felicità Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti